Tire perché... Fai il caffo. Fai, fai. Fai, fai. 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 Grazie. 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 Un veloco. Il primo è dritto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No. Grazie a tutti. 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 Perché? Perché? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Te devi tirare dritto. Perché? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Bravo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.